Amore, ma con quanti uomini sei stata prima di me? Nella vita, a volte, hai solo due opzioni. Mentire o fare touchdown nella partita della verità. Con due. Michele, Giovanni, Francesco, Fabiano, Fabio e Andrea. Anna Laura e... Ok, va bene. E poi Mirko, Marco, Antonio, Michele. Mi vuoi sposare? Sì, sì, sì. Franco, Maurizio, Kevin, Luca, Patrizio, Teodoro, Marco e Lele. Mmm, buono. Buono. Alberto, Angela, Alberto, Angela. Tommaso, Tommasino, Tommasello. Laura, Lorenza, Maddalena, Laura, Mirko, Faberì. Gian Marco, Gian Michele, Gian Antonello, Gian Francesca, Gian Michela. Quella era una famiglia. Banda della Magliana. Banda Bassotti. Banda del mio paese. David Lognomo, Joy Clostorpio, Mike Lorbo. Mike. Denver. Tutta la squadra di calcio di Rocca Cannuccia. Oh, Rocca Cannuccia. C'è la foto anche. Sei stata la compagna ideale in questo viaggio. Paolo. No. No, Paolo. No, Paolo. Paolo. No, no. Non mi lasciare, Paolo. Camara. Cabulla. Jafar. Tuo padre, tuo nonno. Tuo padre, tuo nonno e tuo fratello insieme. Macello. Ornello. Fringuello. Cattello. Paolo. Non ti addormentare. Dai. Siamo quasi a metà. Presidente. Siamo quasi a metà.